bravi. E vi sembra una cosa normale? Stiamo scherzando, ridendo, no, semplicemente. No, voi non state scherzando, a prescindere che ve la state prendendo con persone... Ma che prendendo? Lo conosciamo benissimo, è un nostro amico. E non bisogna approfittare. Ma poi voi qui, in queste condizioni, questa tappa, tu perché stai senza mascherina? Ma state vesti, da una mattina all'altra c'è la birra a me. E vai, perché stai molto argomento. Dovete andare via, così non potete stare. L'avete capito o no? Stiamo finendo di consumare la birra, stiamo... L'avete capito o no? Signor Kid, avete ragione. Perché smettila? No. Mo ti devi stare zitto. No. Hai capito? Mo ti devi stare zitto. Dove andiamo? Qui ci siamo a trattenere, ecco. Ancora per favore. Per favore. Altrimenti da domani ti alziamo i vigili e sono verbali dalla mattina alla sera. Poi verranno i vostri genitori a piangere. I vigili. Io mi sono scocciato di avere foto di questa piazzetta in queste condizioni. È chiaro? Non c'è bisogno di allargarsi così, no, stiamo semplicemente bivaccando. Ragazzi, io vi vorrei portare insieme negli ospedali e farvi rendere conto di quello che sta succedendo. Ho capito. L'avete capito che ci abbiamo un problema? E ci dovete dare una mano? Questo lo capisco perfettamente. No, ma non lo capite, se vi comportate così non lo capite. Ma devi andare anche da altre parti, non solo qui. Da tutte le parti. Adesso sì. Questa è una di quelle piazzette che purtroppo brilla nella maniera peggiore. Ma se togli ai ragazzi anche questa cosa? Per favore, voi avete ragione, avete diritto di stare insieme con le amici, ma ora non è il momento. Avete ragione. Va bene, anche perché voi state bene, non avete sintomi, però se contraete il virus, fate male ai vostri genitori, ai vostri nonni, senza rendervene conto. Lo so, ti capiamo, Tomà, lo so, ma però... Questo devo dire, hai ragione, come no, lo so. Lo so chi hai ragione, come? Con una cosa diversa. Hai ragione, sì, sì. Quindi, per favore... Cerchiamo di evitare queste assembramenti. Sì, ma siamo con le maschere, Tommaso.